Non vedo l'ora di sentirlo, prego. Vai con la base. Nuota, Rose. Forza, coraggio. Aspetta, mettiti su questa tavola. Sali su questa tavola, Rose. Ma c'entro solo io, Jack. Certo che c'entri solo tu, Rose. Se invece di mangiare caviale avessi fatto un po' di zumba, un po' di jogging, ora c'entravamo in due su questa tavola. Posso fare acqua gym adesso, Jack? Non c'è tempo, Rose. Andrà tutto bene. Ce la caveremo. Dici davvero, Jack? No, Rose. Tu ti salverai. Io finirò venduto a trance al mercato del pesce di Kyoto. Non voglio vivere senza di te, Jack. Allora scendi dalla tavola e fai salire me. Ma col cacchio, Jack. Le scialuppe stanno tornando a prenderci. Affonderanno anche loro. Ho capito, Rose, ma un minimo di ottimismo. E che cazzo, ci sono anche i piranha per caso? Fa freddo, Jack. Non capisco come mai. Abbiamo appena sbattuto contro un iceberg, non contro una cioccolata calda. È ovvio che l'acqua sia fredda. Non sento più il mio corpo. Senti, Rose, tu te la caverai. Andrai avanti con la tua vita e avrai tante soddisfazioni. Alternerai bei film come Se mi lasci ti cancello a flop astronomici come Tutti gli uomini del re e Contagion. E tu, Jack? Vabbè, io Tarantino, Scorsese, Spielberg. Mi accontento, insomma. Ho mangiato da meno di 3 ore, Jack. Ho paura. E che palle, Rose. Ti stai sempre a lamentare e fa freddo e non sente più il mio corpo. E ho mangiato da meno di 3 ore e basta. Mi hai scassato la wallera, Rose. È tutta colpa mia, Jack. In effetti sì, Rose. Da copione dovrei dire che conoscere te è la cosa più bella che mi sia mai capitata. Ma col cavolo, lo era. Ma mi hai fatto arrestare, picchiare, adesso mi fai pure affogare. Senti, Rose, è stato bello, ma tu rimani su questa tavola e cominci a battere i piedini. Io vado alla scialuppa. Ma così morirò, Jack. Ma magari, Rose. Mi stai abbandonando, Jack. Sì, sarà il nostro piccolo segreto. Acqua in bocca, mi raccomando. Bravi, meraviglioso. E la rivincita. La rivincita di Jack. Questo sì che sarebbe stato un bel finale per quel film. No.